Or try to be boss, but they wouldn't do For nobody else, gave me a thrill With all your faults, I love you still It has to be... Ci ho pensato tanto E il risultato è che ti amo Cosa? Ti amo E che cosa pensi che ti risponda adesso? Per esempio, anch'io ti amo Preferisco me ne vado Allora non significa niente per te Mi dispiace, Erre Lo so che questa è la notte di Capodanno Lo so che ti senti solo, ma tu non puoi arrivare qui Dirmi che mi ami e aspettarti che questo risolva tutto Le cose non funzionano in questo modo Beh, come funziona? Non lo so Ma non in questo modo Allora proviamo così Ti amo quando hai freddo e fuori ci sono 30 gradi Ti amo quando ci metti un'ora a ordinare un sandwich Amo la ruga che ti viene qui quando mi guardi come se fossi pazzo Mi piace che dopo una giornata passata con te Sento ancora il tuo profumo sui miei golf E sono felice che tu sia l'ultima persona con cui chiacchiero Prima di addormentarmi la sera E non è perché mi sento solo E non è perché la notte di Capodanno Sono venuto stasera perché quando ti accorgi che vuoi passare il resto della vita con qualcuno Vuoi che il resto della vita cominci il più presto possibile Ecco Tanto sei il solito imbroglione Dici cose del genere E mi spieghi poi come faccio a odiarti io E invece io ti odio E ti odio su sé E mi spieghi poi come faccio a odiarti io